sta. 325 scendi. Quella moto con l'ince? Vai, vai, vai! Sentiamo che oggi le qualifiche sono andate molto bene, ho fatto secondo a 1/10 dal primo, speriamo bene per la prima manche e speriamo di vincere, dai.
Questi telefoni che vanno? No, io non sono grave al telefono. Dai, mi faresti una gran cortesia. Dai! Oh mamma. Dai Ale! Patrick, ragazzi, veramente complimenti a Marco Dotti. Bravi, bravi, bravi. Cazzo che gara, bravi. Bravi, bravi, bravi. Per Casamenti, Alessandro, e questi sono i primi 5 dell'assegno. E poi abbiamo in sesta posizione numero 514 Infatti ho visto che sono andato a incrociare, aveva preso un po' la curva prima del panettone, non ho chiuso il gas, ho grattato il manubrio per terra. Dio, boh. No, adesso hai fatto, che non volevo fare i complimenti, grandioso! Però bene, bene. Dai, andiamo giù che ci sistemiamo, mangiamo. c'è anche l'umbrellina, guarda che figata! Ha bisogno un po' di supporto, quindi tutti i mini cross 75, tutti i mini cross 65 ci devono lanciare. Tranquillo. Allora figa. Qualifiche vergognose. Adesso speriamo di far bene davvero, perché male male. Fino adesso male. Arrivato, è la prima volta che guarda. Vai, guarda, De Paola, Nicolò, fa paura a fare. Gara da paura, rimonta straordinaria, guarda.
Adesso vi lascio consumare. Raimondi Tecla e Passi Roberta, questo è l'ordine femminile al momento. Marcazzin Nicolas. E terzo maschile Luca dell'X Rider, ma sta dominando Marcazzin Nicolas dell'arrivo, si porta a compiere l'ultimo giro della sua performance indiscutibile. Nicolas.
seconda posizione per Oh, però hai fatto il record sul tiro, eh. Vabbè, il primo fu. 1,42. 42. Ecco, Tito, ho lottato poi i primi giri con mio fratello, dopo ho preso paga. preso un po' paga, esatto. Infatti bello provato, però no, parti scherzi, mi sono divertito. La pista è bellissima, grazie a tutti. Ciao ragazzi. Ma sei anche venito bene,